Allora, io sono Caterina, insieme a Diego Cristian, faccio parte del direttivo dell'Associazione Culturale Molara. Diciamo che l'associazione è nata poco più di 2 anni fa con lo scopo di far conoscere appunto quest'isola, che è un'isola che ha un fascino del tutto particolare. Intanto perché si trova in un'area che ha un particolare pregio dal punto di vista appunto ambientale, che è l'area marina protetta di Tavolare e Porto San Paolo. E poi per il fatto che racchiude in sé e custodisce un vero e proprio tesoro. Nell'isola infatti sono presenti i resti di un castello alto medievale e oltre questi i resti di una piccola chiesetta, la chiesa di San Ponziano, e di un piccolo monastero di monache, sempre di epoca medievale. Sull'isola si trova inoltre una sorgente, che è una sorgente d'acqua perenne, che ha permesso poi l'insediamento umano che si è avvicendato nel corso dei secoli, anche se in piccole presenze. E in quest'area troviamo poi la parte di vegetazione più lussureggiante dell'isola, che è una vegetazione fatta di alberi d'alto fusto, di lecci secolari e olivastri secolari. L'isola custodisce inoltre i fabbricati che costituivano un'antica azienda agricola, che è un'azienda agricola nata fino all'Ottocento e che è rimasta attiva fino a pochi decenni fa. Diciamo che per questo e tanti altri motivi, appunto, l'isola è una vera e propria perla da scoprire. E noi appunto come Associazione Molare abbiamo creato questa opportunità, creando però appunto allo stesso tempo tentando però di tutelare l'isola, di tutelare appunto l'autenticità e il suo essere così incontaminata. Infatti l'isola è visitabile appunto attraverso di noi che organizziamo comunque delle escursioni in piccoli gruppi accompagnati da una guida che è una guida ambientale escursionistica. Allora, a parte questo, il nostro amore per la natura in generale e gli animali ci ha portato poi per altre vie a conoscere 2 apicoltori che sono Stefano Furini e Alessandro Villari, i quali subito ci hanno trasmesso la loro profonda passione per le api. Loro, pur non essendo sardi, hanno colto subito la vocazione del territorio sardo per l'apicoltura, in particolare per l'apicoltura biologica, per 2 motivi in particolare. Il primo fra tutti è che la Sardegna, in particolare il Nord Sardegna, è ancora un territorio davvero incontaminato, e il secondo è perché offre un gran numero di fioriture, alcune delle quali poi permettono di produrre prodotti di grande qualità, come per esempio il miele di corbezzolo. Da qui è nata quindi l'idea, per esempio, di organizzare un corso di apicoltura pratica, biologica, che è tuttora in svolgimento e che conta circa 30 partecipanti, che è nata appunto con 2 finalità, quello di creare sia delle nuove figure professionali, che sono quelle appunto dell'apicoltore biologico, ma quello anche, ancora una volta, di valorizzare il territorio sardo. Ricordiamoci però, nonostante la parola api, apicoltura, evochi subito l'immagine del miele, che le api non producono soltanto miele, ma tanti altri prodotti che hanno una grande valenza, per esempio dal punto di vista nutritivo e biologico, come la pappa reale, il polline, e alcune invece che hanno una spiccate caratteristiche sia terapeutiche che curative, che sono la propoli e il veleno, per esempio. Questi prodotti sono già stati utilizzati in passato dagli antichi, che ne avevano colto in effetti queste proprietà, e oggi sono stati riscoperti e vengono utilizzati in affiancamento con la medicina ufficiale nell'ambito dell'apiterapia. E ora a questo punto vi presento infatti il dottor Aristide Colonna, medico chirurgo e presidente dell'Associazione Italiana Apiterapia. Prego. Volevo sapere innanzitutto se avevate fatto colazione. Avete fatto colazione? No, perché qui abbiamo un prodotto locale sardo al 100% che è il polline. Non so se avete conosciuto un prodotto così, tal quale a questo. E è una cosa eccezionale, è una bomba non dal punto di vista calorimetrico, una bomba dal punto di vista energetico, e ne parleremo. Se volete assaggiarlo, è stato così gentile Alessandro Villari a portarci, a privarsi, anche perché se non lo finite me lo porto via io questo, quindi
per curiosità assaggiatelo. 2 granellini, perché comunque dobbiamo fare sempre un test con i prodotti dell'alveare per vedere se ci fossero comunque delle soggettive intolleranze ai prodotti. Io volevo ringraziare innanzitutto la dottoressa Caterina Cano, che ha fatto questa magnifica presentazione di un posto incantato che io non conoscevo, non frequento molto la Sardegna. Ovviamente Alessandro Villari e Furini Stefano, che sono state le mie guide per tutto ieri, facendomi vedere apiari, il modo in cui, e l'amore e la passione che li contraddistingue. Questo è un elemento importante, perché l'apicoltura è passata oggi da un elemento di tipo hobbistico a una vera e propria professione, e come tutte le professioni devono essere portate e condotte con professionalità, cioè ci deve essere un'accuratezza nelle cose per distinguersi dalla massa e da tutte le cose che voi conoscete perfettamente. Se puoi alzare, Cristian, un po' il volume, perché questo è il volume, non ecco. Questa è vi ha dato il benvenuto una settima di Beethoven, Allegretto. Se non la sentite, prima l'avete sentita, e per dare, non fa niente, Cristian, non ti preoccupare, se non parte sono cose normali della diretta. Ecco, va bene. E questo è un elemento fondamentale, e cioè quello che l'Associazione Italiana Apiterapia, tra le altre cose, è quello di proteggere. Alcuni giorni fa, in particolare martedì scorso, c'è stata alla FAO, presso la sezione FAO di Roma, Apimondia, per l'annuario giorno, il 20 maggio, è dedicato all'ape. Quindi l'ape è da considerare non esclusivamente come era considerata sino a qualche anno fa, espressamente un insetto che faceva miele. Oggi le api hanno delle funzioni che sono assolutamente necessarie. Noi abbiamo proprio dei dati che ci vengono dall'Istat, dagli istituti di economia e di agricoltura, e che ci indicano proprio il valore dell'impollinazione agricola. E noi, in modo semplice, possiamo dire che tutte le agricolture, quindi dagli ortaggi ai frutti, c'è una grossa differenza, c'è un aumento del 25% mediamente dei prodotti, di qualsiasi di questi prodotti, che aumentano la loro produzione se c'è l'alveare vicino. Quindi questo rientra proprio in un'economia del nostro PIL, quindi a parte il proteggere le api eccetera, ma c'è un discorso proprio economico importante a cui uno deve pensare. Arriviamo e torniamo all'apiterapia. Non mi sono presentato, io sono Aristide Colonna, sono un medico chirurgo ormai da più di 40 anni, e con la passione per le api datate da tanto tempo. In particolare ho appreso i rudimenti dell'apiterapia in Spagna, dove sono stato per circa 10 anni, poi spinto soprattutto da colleghi di altre nazioni che dicevano: guarda, in Italia manca un'associazione di apiterapia, l'apiterapia è in tutto il mondo. Mi sono fatto convincere e oltre 4 anni fa abbiamo fondato l'Associazione Italiana di Apiterapia, cercando di dare però
degli schemi un pochino più moderni rispetto a quelli standardizzati. Questo che cosa ha comportato per quelli che sono imprenditori ormai nell'ambito di apicoltura la possibilità di utilizzare i vari prodotti dell'alveare e svilupparne il processo commerciale, perché ape non è soltanto miele e lo vedremo qui. Quindi uno più vecchio di me, Plinio, già dice che dove sono le api c'è la salute. L'apiterapia che cos'è? L'apiterapia è il trattamento terapeutico in cui noi utilizziamo i prodotti dell'alveare che vengono presi, elaborati, e questa parte è importantissima, l'elaborazione che fanno le api con i prodotti, per prevenire, curare, guarire e soprattutto, questa è la cosa che assolutamente voglio sottolineare, perché non vorrei che oggi, come in altre circostanze, uno pensasse che l'apiterapia va a sostituire la medicina tradizionale. Assolutamente no. Se siamo arrivati a un'età media di 90 anni e più, la Sardegna mi sembra che sia una di quelle regioni in cui la longevità è la più elevata, è grazie alla medicina moderna. L'integrazione significa integrare in alcune patologie la possibilità di utilizzare altre cose, quindi dare in mano ai medici un'arma in più. Noi vedremo nel proseguio della presentazione che ci sono alcune combinazioni tra farmaci di sintesi e prodotti naturali che accelerano il processo di guarigione. Ovviamente è un grosso lavoro quello che stiamo facendo e che cercheremo di portare avanti nel migliore dei modi. Avete fatto colazione, quindi siete ancora in una fase di gestione. Spero che queste immagini non vi problemi. Allora, qui ci troviamo, è uno degli ultimi casi che ho curato, è una signora giovane del Trentino che prima di Pasqua stava preparando un dolce che fanno lassù, che però non mi ha mandato, non l'ho assaggiato, quindi non so dirvi com'è, sicuramente è buono, però sta di fatto che viene fritto. Avendo dei bambini piccoli, dopo che aveva fritto questo dolce, queste ciambelle, ha pensato bene di mettere la padella, il padellone al di sopra, lontano dalla possibilità che i bimbi potessero prenderlo. Il caso, come sempre, ha voluto che, non si sa come, gli cadesse addosso, fortunatamente esclusivamente sul braccio sinistro, provocando un'ustione di terzo grado. È una signora che vive in campagna, quindi già conosceva i vari metodi di cura. Comunque ci siamo sentiti. La cosa importante, vedete, questa è la lesione che vedete dalla vostra sinistra, la prima immagine da poche ore dopo l'ustione. Ci sono le flittene, quelle zone in cui è contenuto il siero, che non vanno mai assolutamente rotte per qualsiasi genere, per non determinare un'infezione precoce. Comincia a mettere il miele. Qui abbiamo ovviamente ristretto, perché facevamo le medicazioni quotidiane, abbiamo ristretto i campi, per cui comincia a mettere il miele. Nella seconda, nella terza, ci sono l'apertura delle flittene, per cui quella tessuto bianco è pelle che è ormai in fase degenerativa e deve essere asportata. E qui nella quarta vedete che già il miglioramento è evidente. La successiva, nelle zone della prima, vedete, c'è un leggero sanguinamento, cioè, ma non è niente assolutamente di preoccupante,
perché è il tessuto che magari è stato tagliato un pochino troppo nella parte vicino a al tessuto normale. Ma vedete in quelle successive che noi abbiamo una situazione di completo ritorno alla normalità. Cioè, vedete l'ultima è quasi leggermente arrossata e non ci sono assolutamente problemi di retrazione cicatriziale. Uno dei problemi che ci sono nelle ustioni è che una volta guarita la lesione c'è un tessuto che diventa tipo plastica, è retratto e si vede. Questa sembra invece una reazione come se avesse fatto un lifting, e tutta questa procedura è durata 15 giorni. Considerate che con delle medicazioni cosiddette moderne avanzate i tempi sono molto più lunghi e i processi esteriori che si hanno non sono questi. La successiva. Quindi l'Associazione Italiana Apiterapia che cosa dall'inizio sta facendo? Innanzitutto creare un gruppo di medici, di apicoltori. Gli apicoltori sono fondamentali. Gli apicoltori sono fondamentali perché io li chiamo i nostri farmacisti, perché sono loro che ci danno dei prodotti di qualità, di alta qualità, dove per qualità intendo che non ci siano assolutamente residui inquinanti di nessun genere. Cercare di mettere in contatto e sinergizzare realtà di eccellenza in apicoltura, incrementare l'utilizzo dei prodotti apistici e vedere riconosciuti questi non più come nutrienti, ma come beni agricoli diversi che possono avere azione terapeutica. Questo è un lavoro politico molto impegnativo e importante, però dalla nostra abbiamo che sempre più gente si sta avvicinando al naturale e quindi sempre più gente cerca di arrivare a una guarigione utilizzando per prima un prodotto naturale. Mi ricorderò sempre che all'inizio della mia carriera venivano da me persone con le analisi, c'era un'ipercolesterolemia per esempio, no? un colesterolo con un valore elevatissimo. Allora la mia forma mentale è sempre stata quella di cerchiamo prima di cambiare una dieta povera in grassi animali, cerchiamo di fare più movimento. Quindi stavo lì mezz'ora a parlare con questa persona, ma questa persona dopo mezz'ora di visita, di anamnesi eccetera eccetera, con tutte le spiegazioni del caso, si alzava titubante, andava verso la porta, però mi guardava con gli occhi come dire: ma non mi dà niente? Aveva bisogno di una ricetta, di un medicamento. Oggi questa cosa si sta invertendo. Oggi con i miei pazienti io riesco a fare un discorso inverso. Viene un problema di ipertensione, viene un problema di ipercolesterolemia, di ipertrofia prostatica, di tutte le patologie che possono esserci, dove ovviamente sia possibile integrare la medicina integrata a quella tradizionale. È ovvio che se io nell'ascoltazione di un torace prevedo che ci sia un processo broncopneumonico acuto, io faccio fare una radiografia per conferma diagnostica e comincio una terapia con antibiotici. Quindi non c'è un assolutismo. Andiamo avanti, Christian. Quindi diciamo che l'apiterapia abbraccia e può essere integrata per il discorso che stavo facendo con le diverse branche della medicina, quindi con la parte farmacologica, la parte chirurgica,
la medicina convenzionale, sino ad arrivare appunto anche alla apiterapia. Andiamo avanti. E qui cominciamo ad analizzare velocemente quelli che sono i prodotti, perché i prodotti dell'alveare sono tanti, e quello che è il nostro stimolo agli apicoltori è quello di non sottovalutare la possibilità di utilizzare tutti nella loro attività. Ripeto, fino a qualche anno fa, e ci sono ancora apicoltori che lo facevano come un hobby, per cui come secondo lavoro, per uso domestico, avevano 2 o 3 arnie, e quello che era importante era avere un po' di miele per casa. Noi abbiamo visto e abbiamo stimolato, e da quando abbiamo cominciato a stimolare gli apicoltori a interessarsi a altri prodotti, devo dire che questa sensibilizzazione sta avendo i suoi effetti, per cui abbiamo dei grossi imprenditori che sono diventati i più grossi esportatori di polline, per esempio, in tutto il mondo, perché la qualità italiana anche in questo aspetto è una delle migliori, per cui producono quintali e quintali di polline che vanno al fabbisogno di un gruppo di persone che comincia a comprendere l'utilità di questa sostanza, e il resto viene mandato all'estero. Andiamo avanti. Oltre a quelli che abbiamo detto, ci sono anche pane d'api, melata, cera, larve di fuco e l'ape in toto, che prenderemo in considerazione brevemente, ripeto, per non annoiarvi, e tutte quante, diremo qualcosa di tutte. Il pane d'api, che è una Formula 1 rispetto al polline, essendo una sostanza già fermentata, la melata, la cera, le larve di fuco. Dell'ape non si butta niente, assolutamente. Andiamo avanti, e quindi cominciamo a parlare del miele. Sapete meglio di me, andiamo avanti. Ho messo soprattutto non tanto la composizione, che può essere noiosa, cioè chimica, eccetera, ma ho voluto mettere delle cose importanti che forse vi possano rimanere bene in mente. Il pH del miele è un pH acido. Questo è un elemento importante per le varie patologie che noi andiamo a utilizzare. Ha un pH acido nella utilizzazione esterna, e quindi un'azione battericida dovuta all'acidità. È importante che è uno di quegli alimenti che per via sistemica, cioè se noi prendiamo il miele per bocca, un cucchiaio di miele per bocca, è acido comunque, nella fase di digestione basifica, diventa una base. Questo è un elemento molto importante per comprendere poi anche le possibilità di basificare il pH del sangue, perché si è visto che più il sangue è basico, più ha una possibilità di reattività, per esempio contro le patologie di tipo neoplastico. La pressione osmotica. La pressione osmotica è fondamentale, si sta studiando la pressione osmotica per un semplice motivo. Che cos'è la pressione osmotica? Il miele è costituito principalmente da 2 zuccheri, fruttosio e glucosio, che hanno una capacità, quella di richiamare liquidi verso lo stesso miele. Vedremo poi successivamente una foto interessante. Dicevo che questo è importante perché uno dei grossi problemi che si sta vivendo oggi, soprattutto in alcuni reparti ospedalieri, è la resistenza batterica agli antibiotici, per cui soprattutto nei reparti di ortopedia noi abbiamo, essendoci delle alterazioni gravi, spesso esposte, per cui stafilococchi, streptococchi ci vanno a nozze appena c'è una cosa del genere,
Per cui il paziente si comincia subito una terapia con un antibiotico, non abbiamo nessuna risposta, un secondo, un terzo, un quarto antibiotico, dei cocktail, per cui ormai questi batteri hanno imparato, hanno sviluppato un adattamento agli antibiotici, per cui si parla di antibiotico resistenza, che non è altro che la capacità da parte di questi batteri, nel momento in cui vengono a contatto con l'organismo, di crearsi una sorta di pellicola protettiva, per cui penetrano e creano un film lipidico che è inattaccabile dai globuli bianchi, che sono i nostri soldati per quella ferita. Oggi si stanno facendo delle ricerche non tanto su nuove molecole di antibiotici, ma soprattutto su come scoprire dove vanno a nascondersi sotto queste matrici lipidiche. Un'altra cosa importante che fa il miele è l'accentuare, l'aumentare la fagocitosi, cioè quella condizione di mangiare, fagocitare i globuli bianchi, e quindi un aumento di questa forza viene dato dal miele. L'azione della perossidasi. La perossidasi che cos'è? Gli apicoltori sanno perfettamente che le api, nel momento in cui mettono il miele, poi introducono all'interno un enzima, la perossidoreduttasi, e quindi non sarebbe altro che acqua ossigenata. Acqua ossigenata, e poi la cella viene opercolata. Poi abbiamo trovato nel miele la perossidasi è una delle defensine, ma non c'è soltanto la perossidasi, ci sono altre sostanze, quindi la B-defensina 1, peptide antibatterico, che sono presenti tra l'altro nella pappa reale e anche nel polline, sono prodotte dalle ghiandole ipofaringee. Christian, andiamo avanti. Questo è uno degli ultimi lavori e l'ho messo perché è molto molto interessante e è per quello che accennavo, legato alla resistenza batterica e alla quindi possibilità che il miele legato a una lesione come funziona. Allora, c'è una ferita, noi possiamo mettere del miele nella ferita e si è visto dal punto di vista biochimico che vedete quelle zone, quei involucri quasi gialli con una freccia, AQP3, AQP1, quelle sono degli elementi, si chiamano acquaporine, di cui non si aveva la conoscenza, o meglio, si aveva la conoscenza in alcuni tessuti, soprattutto nell'apparato urinario, e sono quelle che permettono il passaggio del perossido di idrogeno, dell'acqua ossigenata, per cui nel momento in cui noi mettiamo su una ferita il miele, viene prodotto perossido d'ossigeno, acqua ossigenata, che permette a questi canalini, a queste acquaporine che sono presenti sulla membrana, danno la possibilità di far penetrare più facilmente l'acqua ossigenata e quindi l'ingresso di altri ioni. Quelli che ci servono in questo caso in particolare sono gli ioni calcio, perché il calcio è la sostanza indispensabile per l'induzione ai meccanismi di riparazione cellulare. Quindi il miele di per sé, questa è una scoperta abbastanza recente, per cui sono stati collegati miele con delle cellule
per vedere, con delle lesioni, per vedere il meccanismo di acquaperine e quanta acqua ossigenata penetra insieme agli ioni calcio. Quindi è una cosa interessantissima e ci dà la spiegazione dell'elemento di cicatrizzazione, come avviene dal punto di vista microscopico la cicatrizzazione. Questo è l'enzima che dicevamo prima, la glucosi-ossidasi, quindi è una sostanza che hanno all'interno le api. Vi dico, ovviamente non vi sto a fare in questa circostanza vedere, questa è la formula che dà il glucosio, presenza di ossigeno, e l'enzima glucosio-ossidasi che hanno le api determinano il diglucolattone e l'acqua ossigenata. Questa è una cosa molto importante, andiamo avanti, e questo è l'effetto osmotico. Vi ricordate quello che abbiamo parlato prima della resistenza? Se per curiosità vi va, avete un kiwi e volete fare questa prova, lo tagliate a metà, mettete proprio una noce, una piccola noce di miele al centro e dopo pochi minuti succede questo. Questi sono tutti, è tutto liquido che viene richiamato dall'ossigeno. A livello cellulare di una infezione, che significa? Significa questo, che io metto a contatto del miele con una ferita dove ci sono dei batteri e meccanicamente, badate bene, questa è la cosa importantissima e fantastica, meccanicamente i liquidi dal citoplasma dei batteri viene assorbito, per cui i batteri vengono uccisi per mancanza di nutrienti e di elementi presenti nel citoplasma stesso. Andiamo avanti. Quindi è ovvio che noi parliamo, come ho accennato prima, di mieli di alto grado di purezza, per cui abbiamo detto facilita la cicatrizzazione delle ferite, non sviluppa resistenza batterica, stimola l'aumento della fagocitosi dei globuli bianchi, aumenta la pressione osmotica che fa disidratare il batterio. Quindi diciamo questi sono gli elementi riassuntivi di tutto quello che abbiamo detto per quello che riguarda il miele. Andiamo avanti. E queste sono altre lesioni di lavoro che faccio, in particolare a sinistra, vedete, quello è un decubito sacrale di una persona anziana che ovviamente è stata trattata, veniva trattata per tanto tempo con le classiche terapie normali della medicina tradizionale, cosiddette medicazioni avanzate, per cui con questa paziente facevamo 2 medicazioni a settimana, ovviamente una detersione, si pulisce, si mette anche della propoli liquida e vedete che quella prima immagine al tempo zero, dopo 30 giorni abbiamo un risultato del genere, quindi è completamente chiusa, e dopo 70 giorni c'è la completa risoluzione della lesione sacrale. Questa è la stessa persona che in contemporanea aveva un decubito del tallone. Quindi una delle cose importanti, quelle zone bianche che vedete, sono fibrina, che serve per la cicatrizzazione, ma nello stesso tempo è un elemento di ritardo della cicatrizzazione stessa, per cui vedremo poi in alcune diapositive successive, ho voluto fare una prova per vedere se lo stesso miele potesse in un certo senso enzimaticamente andare a ridurre la fibrina stessa, e questa sempre è a 30 giorni in quella centrale, a 60 giorni in quella alla terza reazione. Un ulteriore caso, sempre un decubito, vedete nella prima c'è proprio uno stato di macerazione, essendo anche questo decubito ovviamente in una zona particolare dove c'è una grossa, elevata umidità, per cui l'umidità sapete benissimo che
può determinare e la formazione di miceti, di funghi, oltre che di batteri. Quella è al tempo zero, dopo una settimana vedete che si è asciugata quasi del tutto, sembra più ampia ma in realtà si è asciugata completamente, e nella successiva, dopo 15 giorni, vedete, e questa è dopo 30 giorni. Dopo 30 giorni vedete che si sta completamente restringendo, non so se avete visto quella iniziale. Non siamo potuti andare avanti perché ovviamente la paziente anziana, eccetera, è deceduta, ma ovviamente non per il decubito, è deceduta per altri motivi, poverina, aveva una certa età. Questa invece è la prova che ho voluto fare con il problema della fibrina, perché è quella che ci crea un maggior problema, perché è utile, perché ci fa capire che quella zona di tessuto si sta chiudendo, ma se rimane bianca, come vedete nella prima foto, impedisce la guarigione per seconda intenzione. Quindi normalmente che cosa si fa? Normalmente c'è un particolare bisturi che si chiama cucchiaio e viene scavata, però si è visto che nel tempo che più si va ulteriormente a traumatizzare la zona e più questo tessuto va a ricrescere. Questo era un soggetto oligofrenico, una signora di oltre 60 anni, un po' non perfettamente in asse con il cervello, che si provocava delle lesioni. Quelle sono delle lesioni da sigaretta. E quindi ho voluto provare a vedere se, mettendo soltanto il miele, si potesse risolvere anche il problema della fibrina. E con mio grosso piacere ho visto, come vedete nella seconda diapositiva, che effettivamente il miele comincia a far eliminare anche la fibrina, e vedete questi piccoli, non mi posso spostare, quelle piccole zone rossastre, quelli è tessuto di granulazione, quindi significa che è tessuto che sta buono, nuovo, che sta granuleggiando, sino a dopo 3 settimane. Questa anche non è che veniva medicata tutti i giorni, ma veniva medicata 2 volte a settimana, sino ad arrivare alla 4ª settimana, dove è completamente guarita. Considerate che questa paziente era stata anni trattata con medicazioni, eccetera, senza risultati. Questo è un caso gravissimo di un epitelioma spinocellulare del vertice del capo, che ovviamente non poteva essere fatto un innesto cutaneo perché eccessivo e perché la vascolarizzazione non era sufficiente, per cui sono di quei casi che uno accetta per pietas, e quindi l'abbiamo fatto. Però considerate che questo tipo di tumore è molto aggressivo e dà metastasi molto velocemente. Comunque potete vedere che dalla prima alla seconda già varia qualche cosa, come grandezza e spessore della fibrina, che viene completamente a mancare, e addirittura qui cominciare a vedere il tessuto di granulazione. Questa invece è una lezione del terzo medio, una lezione di una signora anziana che ha urtato, prendeva degli anticoagulanti, per cui questa è la situazione che ci siamo trovati di fronte. Una delle cose importanti quando noi andiamo a iniziare una terapia con il miele, una delle caratteristiche che mi è balzata sempre al naso, proprio come si dice, quando si entra in genere nella stanza o dell'ospedale o della casa del paziente, si sente il classico odore che è un po' forte di putrefazione. Già dalla prima applicazione del miele, questa ovviamente deve essere pulita con soluzione fisiologica, eccetera, ma già dalla prima applicazione del miele, noi da poche ore successive, se ritorniamo nella stanza, non c'è nessun odore
che ci infastidisce, che ci dà problemi, perché ovviamente quelli che sono i batteri soprattutto che danno quella caratterizzazione, che sono gli stafilococchi, non vengono eliminati rapidamente. Questa è sempre la stessa persona nelle varie, nei vari giorni. Vedete che il tessuto di granulazione comincia ad essere evidente. Qui c'è un elemento importante da dire, e cioè questo tessuto di granulazione noi lo dobbiamo tenere sotto controllo, perché spesso il miele ha una forza così importante di procedere ai processi riparativi, di andare avanti nei processi riparativi, che il tessuto di granulazione, che sono queste mammellonature rossastre che vedete, diventa esuberante, troppo esuberante. Allora noi dobbiamo, sempre con il famoso cucchiaio, togliere, si parla di tessuto di granulazione falso, cioè non di quello che realmente, ma di una reazione di sviluppo di tessuto di granulazione che non è realmente utile per la cicatrizzazione. E in che modo possiamo rallentare questa acidità e questa violenza del miele? Introducendo alcune sostanze che sono rallentanti. Quindi si parte dalla cera proprio purificata al massimo, sino a sostanze grasse come può essere la connettivina, che rallentano il processo di acidificazione del tessuto. Quindi sempre l'ematoma, andiamo avanti, come vedete, andiamo avanti, si riduce ancora. Queste sono altre foto, questo è un collega di Piacenza, è un ortopedico, questa è una lesione da perforazione della regione volare della mano sinistra, e dove lui introduce proprio il miele che entra da una parte e esce dall'altra. Andiamo avanti. E poi ci sono, come abbiamo visto nelle prime, anche l'utilizzazione sempre del miele per le flittene, bolle e vesciche, che in brevissimi giorni passano. Ancora, come vedete, tempo 0, 12 ore, 24 ore, 30 ore. Quindi questa è importante. Io ho dei cani e un giorno, mentre spazzolavo Ettore, che è un cagnone, un Rottweiler, spazzolandolo dal collo viene via una ciocca di pelo. Mi sono impressionato, venuto via, fortunatamente ce l'aveva sul collo, e vedete la zona di infiammazione è sulla sinistra, la vedete perché ci sono quei puntini arrossati. Ho cominciato subito a mettergli il miele tutti i giorni, e dopo una settimana voi vedete che si ricominciano a vedere quei puntini neri che sono bulbi piliferi nuovi. Dopo 2 settimane ormai l'infezione, l'infiammazione micotica non c'era più e sono cresciuti nuovamente i peli. La fortuna era che ce l'avesse sul collo, perché cominciava a non leccarsi, anche se il leccare, anche se può far schifo, il leccare del cane, del vostro amico cane, su una ferita produce perossido d'ossigeno. Questa è una curiosità, quindi acqua ossigenata. Il miele ovviamente può essere utilizzato per varie cose, per cui ha un'azione detossicante, quindi in quello che vedremo successivamente, quello che è l'apiario del benessere, eccetera, possono essere fatte delle anche attività esterne di benessere. È un tipo di massaggio con il miele non propriamente piacevole, però dà una grossa azione di tonificazione anche sul connettivo e sul
i muscoli sottostanti. Andiamo avanti e quindi poi parliamo del polline. Questo fantastico prodotto è uno degli elementi, potremmo dire una bistecca, a parte essere l'elemento fecondante dei fiori, vi racconto un altro aneddoto. Io quando ho cominciato ad assumerlo, a prenderlo quotidianamente, il polline fresco, facevo una colazione tradizionale con il latte, pane tostato, miele, eccetera. Poi ho cominciato a prendere il polline e, a parte la piacevolezza della sostanza, del sapore, lo mischiavo poi, ma lo tenevo in bocca, ne metto 2 cucchiai e in un bicchiere d'acqua con una spremuta di limone, della curcuma e della peperina, quindi una grattata di pepe nero, aggiungendo 2 cucchiai di miele, quindi non superando mai una temperatura di oltre 30 gradi, quindi deve essere una temperatura molto bassa, perché oltre i 40 gradi tutte le proprietà del miele vanno a disperdersi. Io me lo prendevo e me lo sono preso e me lo prendo ancora. Però quello che ho notato è che non avevo più fame. Ero diventato inappetente. All'inizio, non sapendo, ho cominciato a preoccuparmi, in verità, dico, perché, ma che sarà questo polline mi crea, studiando, vedendo, eccetera, la composizione in particolare. Tra le varie componenti all'interno del polline c'è un aminoacido che è la fenilalanina, e la fenilalanina ha un'azione inibente sul centro della fame cerebrale, quindi va ad inibire il senso di fame e può essere tranquillamente utilizzato nelle diete, oltre a dare un input energetico importante. È come se ci prendessimo delle bistecche la mattina. Andiamo avanti. Questi sono delle bellissime foto fatte al microscopio a scansione dei vari tipi di polline, e qui ci spiega un attimo la raccolta del polline, quello che fanno, e su questo abbiamo fatto una disquisizione. C'è uno dei più grossi avicoltori, produttori di polline ed esportatori di polline, Aldo Metalori, toscano, che ormai è diventato in Italia uno dei produttori maggiori di polline. C'era il discorso di come prendere il polline, quindi si sono create delle trappole. Queste trappole si mettono la mattina ed è importante che queste trappole vengano tolte la sera, per un semplice motivo, perché il polline è molto igroscopico, quindi richiama umidità. Richiamando umidità, e quindi c'è una maggiore possibilità che si creino delle muffe e quindi una fermentazione, e lo roviniamo. Perché è importante toglierlo la sera? Anche perché una prima trasformazione la fa già l'ape. Nel momento in cui l'ape bottinatrice va a prendere il polline sul fiore, esce dall'alveare con l'esofago che ha già, è come se avesse fatto colazione, c'ha un po' di miele dentro e quindi ci sono questi enzimi, e nel momento in cui lo va a bottinare e fa quelle classiche, non so se vi è capitato mai, pallottoline che mette posteriormente nelle zone dei femori, e per appallottolarle si aiuta con la lingua. Lei già fa un'attività di lavorazione chimica, per cui nel momento in cui lo riporta poi in alveare già c'è una parte di fermentazione. Quindi è importante che una volta raccolto la sera da tutti gli alveari poi venga
trasferito subito a una temperatura di almeno 20 gradi centigradi. Quali sono le attività e gli utilizzi del polline? Consideriamo che nel 1977 il sistema sanitario tedesco lo ha registrato come presidio sanitario, quindi stanno molto più avanti di noi. Qui in Italia è sempre molto più difficoltoso far comprendere la capacità e l'utilità di prodotti che possono avere anche azione curativa, ad integrazione. Quindi è una grossa sostanza, è un prodotto molto energetico, contiene degli elementi sia dei fitofarmaci sia degli ormoni vegetali. Ha un'azione sul sistema digestivo, quindi si comporta come una sostanza metabolicamente attiva, come un eccellente regolatore, e per il suo contenuto in fibre è utile in caso di, per esempio, costipazione, per aumentare il volume fecale per la fibra grezza che c'è, e all'opposto nelle forme di diarrea, perché riesce ad assorbire l'eccesso di acqua che è presente nel colon. È anche un leggero regolatore della pressione arteriosa, perché ha un'azione vasodilatatrice, e migliora la fragilità capillare stabilizzando la parete endoteliale e rinforza le pareti basali. L'utilizzo che poi è stato maggiormente interessato, e che c'è stato anche uno studio dell'Università di Cagliari, è sulla ipertrofia prostatica benigna nell'uomo. Si è visto in particolare sia nelle prostatiti dei giovani che nell'ipertrofia prostatica benigna di primo, secondo grado, riesce a ridurre il problema infiammatorio, quindi non ha un'azione prettamente antiedemigena, ma antinfiammatoria, che va comunque a ridurre il volume della prostata. Tant'è che nei momenti in cui io vedo un paziente all'inizio che ha una patologia del genere, diciamo che le terapie classiche che vengono date quando ci sono dei cortisonici che vengono utilizzati per via rettale, dei disinfettanti, ma se noi uniamo alla terapia, quindi integriamo la terapia medica alla terapia con i prodotti dell'alveare, riusciamo addirittura a dimezzare la quantità di prodotti, gli alfa-litici, che vengono normalmente dati ai soggetti con ipertrofia prostatica. Quindi può essere utile in gravidanza, in caso di diabete, se si è affetti da prostatite, se si ha il colesterolo alto, in caso di sforzi prolungati, se si pratica attività sportiva intensa e in periodo di forte stress, per rafforzare il sistema immunitario, e se si soffre di insonnia. Quindi è un prodotto che a 360 gradi può essere utilizzato a livello preventivo senza problemi, e questo è un punto importante, lascia pure questa, è un punto importante a favore del polline, perché, ritornando al discorso iniziale che facevo, i prodotti del miele dei prodotti dell'alveare non sono soltanto miele. Questo è un prodotto che andrebbe da parte dei produttori, apicoltori, incentivato nella produzione, perché c'è sempre più richiesta sul mercato di un prodotto fresco. Perché un prodotto fresco? Perché, come questo, è un prodotto fresco e tal quale viene preso dalla cassetta, come abbiamo detto, viene messo a meno 20 gradi, poi quando l'apicoltore ha tempo o ha finito di mettere le cassette, le trappole, deve essere ovviamente pulito da quelli che possono essere micro intrusi, possono essere zampette, alette di api che ci sono andate a finire,
e poi può essere messo tranquillamente nel congelatore. Una volta che uno lo compra, cercando di non interrompere la catena del freddo, può essere preso tranquillamente a livello preventivo per qualsiasi motivo tutti i giorni. Io la raccomandazione come dosaggio, e dico sempre che bisogna, come tutti i prodotti naturali e non soltanto quelli per l'apicoltura, per l'apiterapia, ci devono essere dei microtest che facciamo, perché potrebbero esserci delle persone che sono allergiche al polline delle api, che è differente dal polline aereo che c'è in questo periodo e che crea e determina l'allergia a starnutazioni. Sono due cose totalmente diverse. Addirittura noi con il polline fresco congelato, dato in un certo modo, possiamo desensibilizzare, quindi come si fa in omeopatia, desensibilizzare il soggetto che soffre di allergia. Quindi è un prodotto che poi piano piano, visto che non c'è intolleranza, possiamo aumentare sino addirittura a 2 cucchiai da minestra, che sono circa 12 grammi in un cucchiaio di polline fresco. Andiamo avanti e parliamo di un succedaneo del pane d'api. È un'altra sostanza che all'estero va molto. All'estero va molto, ma è un prodotto che in genere all'estero viene prodotto in laboratorio e non è altro che il polline che viene fermentato. Quindi la differenza dal polline qual è? È che è già pronto all'assorbimento. Cioè, mentre il polline deve essere digerito e viene digerito velocemente dall'apparato gastrico, dal fegato, eccetera, eccetera, quindi servono alcune ore per essere assorbito dal sistema ematico, il pane d'api, che non è altro che polline che viene posto nelle cellette e poi le api introducono, è difficile prenderlo perché sta vicino a una covata, quindi ci sono in atto dei lavori per vedere, ma la maggior parte di quello, soprattutto quello che viene dalla Francia e quello che viene dalla Cina, sono prodotti che sono di sintesi, sono simili, fatti bene, ma sono simili, a che cosa serve il pane d'api? Diciamo alle stesse funzioni del polline, però ha una velocità di applicazione maggiore, perché saltiamo un pezzo della digestione. È come lo yogurt, per cui non dobbiamo digerirlo come il latte poi, ma viene preso e assorbito più velocemente. Questa è l'unica differenza. Andiamo avanti. Quindi l'azione, abbiamo detto, questa azione effetto immediato, è una fonte di proteine, utile in caso di stati di debolezza, diminuisce gli stati allergici, rinforza il sistema immunitario, quindi si assume, è leggermente acidulo rispetto al polline, perché appunto è fermentato, e un cucchiaio al giorno in genere al mattino è la posologia che noi consigliamo. E poi arriviamo alla propoli. Sulla propoli io voglio dedicarci un po' di tempo perché è la prima sostanza che noi siamo riusciti a standardizzare. Ora, quello che succede nell'apiterapia, che tra virgolette, può essere considerata una cosa da rimedi della nonna, no? Prendi la propoli per il mal di gola, o prendi il miele quando è la tosse, eccetera, eccetera, quindi localizzata nei periodi invernali e basta. Noi stiamo cercando di standardizzare. Che cosa significa standardizzare? Cioè prendere delle propoli che abbiano le stesse caratteristiche, per cui si localizzano delle regioni. In queste regioni si utilizzano le propoli che vengono prese in quel tratto di regioni, e dopo un trattamento viene portata la propoli
ad un spettofotometro, per cui quello che noi andiamo a ricercare non sarà più la galangina o altre sostanze che sono presenti nella propoli, ma andiamo a ricercare la quantità di polifenoli, perché sono quelli che abbiamo visto che danno l'effetto antiossidante, l'effetto curativo. Quindi il primo passo è standardizzare. Una volta standardizzato, andare a ricercare le propoli che hanno maggior polifenoli. Quelli che hanno maggior polifenoli vengono messi da parte e utilizzati per fare dei lavori. E queste sono le novità. Adesso, insieme all'università, la seconda università di Roma, la Federico II di Napoli e l'università di Modena, siamo riusciti a chiudere un po' il cerchio, per cui abbiamo standardizzato, siamo riusciti a trovare la dose effetto, cioè io posso dire che in 1 milligrammo di propoli liquida ci sono un certo numero di polifenoli. Questo è fondamentale per poter puntare a delle ricerche di tipo scientifico, di terzo livello, cioè quelle che noi possiamo fare sull'uomo, ed è quello che stiamo facendo a Roma con la seconda università e nella fattispecie in pratica nell'ospedale Villa San Pietro sulla Cassia di Roma insieme al professor Marco Gargari, per cui è stato investito un comitato etico, perché non si può fare ricerca sull'uomo se non c'è un comitato etico che approva questa ricerca. Considerate che questa metodica noi l'abbiamo proposta nelle parodontopatie. Le parodontopatie sono quelle che una volta si chiamavano piorrea, cioè quelle persone che hanno difficoltà e comunque piano piano i denti cadono come se fossero proprio da soli, senza neanche un trauma. Abbiamo creato 3 bracci, sono stati utilizzati i classici antibiotici che si utilizzano per via locale in odontoiatria, e il terzo gruppo è stato quello dove si è fatta un trattamento di pulizia e nelle sacche gengivali è stato introdotto 0,3 ml di propoli. Ora i risultati a 2 anni sono notevolmente confortanti, perché dei 3 gruppi gli unici in cui abbiamo visto una ricementificazione del dente nell'alveolo sono stati quelli, il 100% di quelli trattati con la propoli. Quindi adesso questo lavoro va ad uno statistico. Lo statistico è un ente al di fuori del centro di ricerca, per cui non conosce gli addetti ai lavori, non conosce nessuno, per validare o meno questo metodo e dire sì, le percentuali sono corrette, lo studio è stato fatto correttamente, eccetera, eccetera, eccetera. E quindi in questo lavoro siamo nella fase finale. Per quello della Federico II, che è stata fatta successivamente, sono ancora nella fase sperimentale per le infezioni delle prime vie aeree. Questo discorso ovviamente può essere collegato, ed è importante collegarlo anche agli altri prodotti dell'alveare, perché noi abbiamo per i singoli prodotti dell'alveare diverse capacità e possibilità di utilizzazione. Primo fra tutti il miele. Quindi la cosa importante sarà standardizzare i tipi di miele o un miele soltanto che possa darci poi la possibilità di lavorare come abbiamo fatto per la propoli. Tornando alla propoli, è una sostanza importante, composta da almeno 180 elementi che comprendono 180 principi attivi, di cui ne sono noti circa 150. È importante, e qui c'è l'elenco che potete leggere, le varie azioni che ha la propoli, però io vi voglio regalare una cosa semplice, no? Adesso i cotton fioc anche loro saranno banditi dall'uso perché sono fatti con la plastica.
e quindi dovrete, a parte non li utilizzate mai i cotton fioc, perché l'utilizzarli per le orecchie, soprattutto nei bambini, è una cosa nociva. Questo è un predicozzo che faccio a tutte le mamme quando hanno i bambini piccoli, perché il cerume non deve essere eliminato a meno che non sia proprio nella parte più esterna, nel meato più esterno dell'orecchio, perché con il cotton fioc non facciamo altro che mandare dentro ciò che il cerume vuol far tirare fuori. Quindi ci si fa la doccia, si prende un Kleenex o un pezzo di carta igienica, ci si asciuga con il mignolo, dove arriva quella è la pulizia dell'orecchio. Va benissimo, è perfetto così. L'altra cosa casalinga carina è che vi lavate i denti, prendete un cotton fioc di ultima generazione, non di plastica, vi lavate i denti e poi bagnate il cotton fioc nella propoli al 30%, al 20% e la passate sui colletti gengivali posteriormente all'arcata dentaria inferiore, anteriormente, e lo stesso per l'arcata dentaria superiore. Il dentista, quando andrete a fare la pulizia dei denti, dirà: ma non c'è tartaro. Quindi è un grosso preventivo per quello che riguarda le infezioni dei denti. Un'altra cosa che volevo raccontare è un episodio legato proprio alla propoli e alla combinazione che noi possiamo avere con i PPI. Mi spiego meglio. Circa 20 anni fa sono usciti fuori i PPI, un termine che significa sono i gastroprotettori. Non so se voi conoscete o qualcuno li utilizza. Ormai gli ospedali, qualsiasi persona che va in ospedale, anche per una contusione, gli vengono prescritti i gastroprotettori, che hanno ormai un'azione meramente medico-legale, cioè protegge il medico da un'eventuale denuncia, ma il loro significato quando sono nati è stato molto importante, tant'è che quelli che erano interventi di cui oggi non si parla più, di gastrectomia parziale o gastrectomia totale, Birrot 1, Birrot 2, ormai sono rarissime, per cui il gastroprotettore, i PPI, hanno avuto la loro funzione, molto importante, però doveva essere detto che sono farmaci che devono essere presi a tempo, non possono essere utilizzati 365 giorni l'anno, anche perché dopo 20 anni il Ministero della Salute ci ha mandato un resoconto dell'utilizzazione eccessiva, a loro interessava, ovviamente interessa il quanto costano, e delle evidenze dove si vede che addirittura i gastroprotettori che hanno un'azione di riduzione dell'acido cloridrico e quindi ridurre proprio la formazione dell'acido cloridrico nello stomaco, in soggetti che lo prendono scusate, c'è un po' d'acqua che lo prendono continuamente, si crea un'atrofia gastrica, quindi le cellule che producono l'acido cloridrico non si appiattiscono, non funzionano più. Nell'atrofia, in alcuni soggetti con atrofia gastrica abbiamo ritrovato cellule tumorali. Quindi adesso il Ministero si è mosso, si è spaventato, eccetera, eccetera, e ha fatto una controinformazione. Innanzitutto i PPI devono essere presi esclusivamente su consiglio di uno specialista. Non può essere più il medico di base, serve un piano terapeutico per prenderlo, oltre a problemi che può dare sul il sistema cardiaco, in particolare sulla frequenza cardiaca. Grazie.
Scusate, scusate un attimo, mi prendo un po' d'acqua. Chi è che prende, quanti di voi prendono i PPI? Tanti? Pochi? Nessuno? Siete tutti sani? Bene. Bravissimo. Nei periodi primavera, ma può essere utile soprattutto in soggetti che poi, poverini, hanno un reflusso gastroesofageo, quindi quelli assolutamente devono ridurre l'acidità gastrica, quello ha un senso, ma per altri, io ho amici che stasera andiamo a mangiare fuori, mi prendo 2 compresse di gastroprotettore e vai, digerisco, no, non digerisci peggio, perché non c'hai acido cloridrico. L'utilizzo nelle forme, a San Marino è stato fatto perché ovviamente in Italia siamo fuori legge, cioè la ricerca non viene bloccata e vuoi perché non ci sono finanziamenti, ma anche perché c'è l'ottusità stimolata dagli stessi medici e dai media e dai addetti ai lavori. Comunque si è fatta una ricerca su soggetti con gastriti croniche attive, quindi dolorose, o su ulcere, facendo una gastroscopia prima e quindi evidenziando la lesione della mucosa gastrica, e poi gli si è cominciato a dare dei boli di propoli, ovviamente non propoli diluita in alcol, per ovvie ragioni, ma propoli grezza, prendendo 3 boli al giorno, mattina, pomeriggio e sera a stomaco pieno. La difficoltà della propoli grezza da prendere e da assumere qual è? È che diventa tipo un chewing gum, no? Però è sufficiente tenerla in bocca per 4-5 minuti, succhiare tutto quello che si riesce a succhiare. Nel momento in cui poi non c'è più la possibilità che diventa un chewing gum, si prende un po' d'acqua e si manda giù. Fine della storia. Rifatte le gastroscopie a distanza di 1 mese e mezzo, 60 giorni, le lesioni erano completamente scomparse. L'altra cosa importante, tra le variazioni, la propoli ha un'azione anestetica, per cui non avevano dolore mentre prendevano la propoli. L'altro elemento importante, Helicobacter pylori veniva ucciso dalla propoli senza prendere gli antibiotici che normalmente vengono prescritti insieme ai PPI, insieme ai gastroprotettori. Viene dato anche 2 tipi di antibiotici, quindi per la modica cifra di 4 compresse al giorno di antibiotico, 2 di un tipo e 2 di un altro, per debellare Helicobacter pylori, che anche lui ultimamente sta imparando a resistere, per cui si sta inventando triplici, quadruple somministrazioni di diversi antibiotici. Andiamo avanti. Queste ve le ho accennate, quindi c'è un'azione antiossidante, anti-irrancidimento, un'azione diuretica, epatoprotettiva, cicatrizzante, antigastrite, antiulcera, ve l'ho detto adesso, migliora la secrezione dei succhi gastrici e considerate, ecco, in questo riduce la formazione di istamina, perché i succhi gastrici sono stimolati dall'istamina nel fuoriuscire, per cui riesce ad equilibrare la formazione di istamina. L'azione anestetica locale che vi ho detto, poi l'azione anticaria, antiformazione di... Questi sono degli esempi in cui viene utilizzata la propoli, sempre da un collega, il dottor Feraboli, Francesco Feraboli, che lui è ortopedico, si è spostato, prima era a Piacenza, prima era a Cremona ed era a Piacenza. Che succedeva con Feraboli? Ma parliamo, queste lo vedete anche dalle foto, sono foto datate.
che succedeva? C'era, diciamo, un suo dirigente, un suo primario illuminato, ovviamente. Illuminato perché quando tu introduci all'interno di un luogo, l'ospedale, una medicina alternativa, cioè poi ti devi prendere una grossa responsabilità. Ma qui la grossa responsabilità il primario la cedeva volentieri, perché la maggior parte delle persone che davano e presentavano delle gravi alterazioni avevano provato antibiotici, cocktail di antibiotici di ogni genere, e parecchi di questi andavano incontro a gravi menomazioni, per cui venivano fatti degli interventi che ovviamente portavano alla perdita di una parte dell'arto. E questa è, per esempio, una persona di 58 anni con una grave frattura esposta settica dell'avambraccio, contaminata da Staphylococcus aureus, che c'è sempre, come vive sul nostro corpo, per cui in una lesione di questo genere, può andare avanti Christian, viene introdotto proprio la propoli all'interno, proprio siringata la propoli alcolica, non fa ovviamente nessuna terapia antibiotica, che aveva indebolito il soggetto per via sistemica. Andiamo avanti. Questa è la guarigione dopo 28 giorni di quel braccio. La pappa reale, ecco, partiamo anche e parliamo rapidamente della pappa reale. Che cos'è? È secreta dalle ghiandole ipofaringee delle api, operaie giovani, le nutrici, serve a nutrire la regina per tutta la vita, e le api che nascono per i primi 3 giorni, 4 giorni. Viene raccolta quando le larve destinate a diventare regine non riescono a consumare tutta la pappa prodotta. È il principale costituente proteico prodotto dalle api. È una sostanza gelatinosa e ha diverse azioni: rinvigorente, antianemica, stimola il sistema nervoso, è un antibatterico importante. Andiamo avanti. Volevo concludere con la pappa reale, che può essere utilizzata anche per via locale, per esempio in alcune forme di dermatite squamosa della cute, può essere messa superficialmente e ha una grossa azione rigenerante sul tessuto. Arriviamo alla melata, che noi abbiamo definito come sorellastra buona e salutare del miele. Sono stati fatti alcuni studi, se ne trova sempre di meno, sempre per il problema di inquinamento, perché ovviamente, come potete vedere, sapete probabilmente, è una sostanza che deriva dal prodotto di alcuni afidi che succhiano la linfa delle foglie, e le api raccolgono questa sostanza e producono un miele che appunto è il miele di melata. È ricca rispetto a un miele normale di maggior quantità di sali, in particolare di potassio, ferro, fosforo, e è molto nutriente e ripara e sostiene le funzioni del sistema nervoso centrale. Una cosa interessante è l'azione antisettica. È uno dei pochi prodotti che nel tempo non cambia. Non cambia neanche la propria azione antibatterica, e insieme al corbezzolo è, diciamo, uno dei più studiati, che noi siamo ormai siamo esterofili, per cui ci è arrivato questo miele di Manuka, che ha dietro una grossissima pubblicità, una grossa capacità di commercializzazione. Ma se voi vedete un vasetto da 50-100 cc costa 60-70 euro, ma non ha niente
di meno dei nostri prodotti, assolutamente. Quindi però hanno i soldi per pubblicizzare, e quello che manca da noi è una sensibilizzazione sull'utilizzazione dei prodotti dell'alveare, partendo dal miele, dove siamo il popolo che ne consuma meno di tutti gli altri paesi. Quindi questa andrebbe un attimo rivista e corretta, questa è una speranza. Andiamo avanti. Come accennavo all'inizio, delle api non si butta niente. Oggi io sicuramente non vedrò questa situazione, meno male, però si parla di utilizzazione delle larve. Allora parliamo sia delle larve per uso alimentare, che potrà essere, già ci sono dei negozi, a Roma non mi sembra, ma in alcune città italiane già ci sono negozi che vendono insetti, larve per uso alimentare. Le larve che a noi interessano sono le larve della regina, e io ho provato sulla falsariga di un prodotto che fanno i romeni, che si chiama Apiler Nil, dove loro utilizzano però le larve del fuco, attribuendo a questo miscuglio che fanno grosse proprietà afrodisiache. Adesso ovviamente tutti i maschietti digiteranno, si chiama Apilernil, andate a vedere, naturale, ma non è vero, sono grosse bugie. Invece l'utilizzazione quando si prepara la pappa reale, l'utilizzazione delle larve della regina, da non buttarle, questa è un'altra parte che può essere utile per i commercianti, per gli apicoltori che possono avere una commercializzazione, e con delle metodiche per poterle mettere magari insieme al miele, introdurle nella vendita. È un prodotto eccezionale dove abbiamo una grossa quantità di proteine elevatissime date proprio dalle larve stesse, e si utilizza proprio in vari stati di esaurimento psicofisico, né più né meno, come la pappa reale. Andiamo avanti. L'ape in toto. L'ape in toto è un discorso interessante, quindi abbiamo detto l'ave non si butta niente dell'ape. In circolazione ci sono, non quelle che sono le statine, no? Quelli, non so chi soffre di ipercolesterolemia, siete tutti giovani, quindi penso di no. Comunque, se c'è qualcuno che soffre di ipercolesterolemia, conosce le statine. Le statine sono delle sostanze che riducono il colesterolo totale, e accanto a questi si sono sviluppate delle sostanze che invece rallentano o impediscono leggermente l'assorbimento del grasso che viene introdotto nello stomaco prima che diventi poi colesterolo che va in circolo, eccetera. Per cui sono stati prodotti dei farmaci prendendo dei gamberetti di mare, quelli tipo plankton molto piccoli, liofilizzati, polverizzati e fatte delle capsule, per cui si danno alle persone prima del pasto per ridurre l'assorbimento dei grassi a bassa densità, gli LDL. Ovviamente che cosa determina il colesterolo? Lo vediamo, il flusso sanguigno normale, e qui a destra abbiamo la formazione di una placca ateromasica. L'ape in toto, anche questa, può essere utilizzata una volta che viene ovviamente lavorata, essiccata e liofilizzata, come il krill, né più né meno, anzi più, in quanto ha una capacità assorbente sul colesterolo più elevata. Andiamo avanti. La cera d'api, questo è una cosa interessante. È ovvio, io sto parlando esclusivamente di prodotti di qualità. Io sto parlando soltanto di prodotti che non contengono nessun tipo di elemento
che possa inquinare questa sostanza. E la cera d'api è una di quelle sostanze presenti nell'alveare che più degli altri può essere inquinante, essendo lipofila, quindi assorbe più facilmente tutti gli inquinanti con i quali viene a contatto. Viene secreta, carina questa immagine dell'ape proprio dalla parte posteriore dell'addome, dalle api operaie dal 14° al 19° giorno di vita. Poi questa produzione decresce fino alla morte dell'ape. Sono 4 le ghiandole cerifere sui lati dell'addome ed è quella è proprio il colore chiaro, è quella che viene chiamata cera alba e che noi in quelle ferite che abbiamo visto al limite, adesso c'è anche qualche azienda che la produce, cera alba, possiamo mettere insieme al miele per evitare quell'acidità forte del miele, facendo una sorta di miscuglio con la cera alba. Andiamo avanti. Questa ovviamente è la cera che si predilige, che è la cera di opercolatura, che quindi è la cera che producono direttamente le api. E che utilizzo ha? Ovviamente nella cosmesi vengono fatte, soprattutto nella cosmesi è utilizzata per emulsioni, la stabilizzazione di alcuni tipi di emulsioni, aumenta la capacità di ritenere acqua in unguenti e creme, ha un effetto cicatrizzante, ma la cosa più importante, vai avanti, ancora, no, vai indietro, scusa, una delle cose più importanti, che qui non è sottolineato, è che se noi andiamo a verificare 100 grammi di carne all'interno abbiamo 4.000 abbiamo 100-150 unità internazionali di vitamina A. In 100 grammi di cera biologica ovviamente abbiamo un dosaggio di 4.000 unità. Immaginate la variante proprio esorbitante di differenza che c'è. Quindi la cera può essere utilizzata anche come nutriente. Se noi riuscissimo a far introdurre una sorta di lollipop per i bambini dove c'è il miele e c'è la cera e lo si fa mangiare, siamo certi che prendono una dose di vitamina A importante. Quindi questa è una cosa fantastica. Oggi ormai è relegata prettamente a modelli di saponi, cosmesi, eccetera. Arriviamo, come dicevamo prima, al veleno e poi, così per curiosità, vedremo uno a caso nel pubblico che magari ha qualche sofferenza, quello che succede dopo una puntura. Il veleno, qui il Paracelso già diversi millenni d'anni fa parla del veleno come tutte le cose sono veleno, esiste senza veleno, solo la dose fa in modo che il veleno faccia un effetto. Quindi questo è un concetto che dobbiamo imparare bene, è un concetto fondamentale, perché soprattutto per gli addetti ai lavori che vengono punti, quindi gli apicoltori vengono punti facilmente, sono ritenuti quei personaggi tipo Incredibile Hulk, cioè che non vanno mai incontro a un eventuale shock anafilattico. Però loro invece sono quelli che più facilmente rispetto agli altri possono andare incontro a uno shock anafilattico. Questo perché? Perché, come diceva Paracelso, il veleno, la dose letale, è soggettiva ed è dipendente dalla quantità. Quindi
nel momento in cui mi punge l'ape la prima volta, il mio organismo spesso non reagisce, non conosce, non ci sono gli anticorpi contro quella proteina nuova che mi appunto. Se dovessi essere punto a distanza di qualche giorno, di qualche settimana, da una nuova puntura, allora succedono due cose. Lo stesso, non ho nessuna reazione locale, posso avere un semplice ponfo, ma quello è normale, posso avere un po' di prurito ed è normalissimo, ma non ho una reazione anafilattica. Però può succedere che l'apicoltore che lavora quotidianamente ogni giorno prende un certo quantitativo di punture, 2, 3, 10 di più. L'accumulo di questo veleno può determinare una sensibilizzazione a quella sostanza. E più e meno, no? Adesso le intolleranze alimentari che ci sono nascono da questo, cioè noi siamo abituati in genere, se fate un catalogo delle cose che mangiate tutti i giorni, sono sempre le stesse, no? Quindi spesso si sta arrivando ad essere sensibilizzati verso sostanze, dice ma io ho mangiato i gamberi, li mangiavo tutti i giorni, eccetera, adesso come tocco un gambero mi viene prurito, sento che mi dà fastidio. La stessa cosa succede con il veleno. Quindi dobbiamo fare attenzione, l'apicoltore deve essere quello più protetto e la sua protezione nasce, oltre che dalla protezione meccanica, tute, eccetera, eccetera, ma dalla possibilità di avere una sostanza salvavita in tasca, non nel casaletto, non in macchina, in tasca, perché la reazione anafilattica è una reazione, quando siamo certi che è una reazione anafilattica, che in pochi minuti può determinare a morte il soggetto. Questi sono diversi casi di applicazione dell'apitoxiterapia, quindi il veleno che vedremo può essere utilizzato in diversi e per diversi motivi. Vedete che qui perde il pungiglione, quindi perdendo il pungiglione l'ape ovviamente muore dopo poco, perché è corrisponde all'ultimo tratto dell'intestino dell'ape stessa. E noi abbiamo messo in atto una metodica per la quale l'ape, una volta che punge, non perde il pungiglione, così tutti i protezionisti degli animali sono contenti, non sono stressati. Se andiamo avanti, ed ecco, questa è la retina, per cui l'ape viene in fissa, questa in particolare in una donna, per verificare il prima e il dopo, no? È come se avessimo fatto un'infiltrazione di acido ialuronico per farla bella o qualche cosa, per cui tutta la parte dove facciamo dei micro sting, delle micro punture, rispetto alla destra diventa tutta bella piena, gonfia, per cui in America c'è un grosso business questo delle punture per motivi estetici, però dopo qualche giorno stanno come stavamo, perché tolto l'effetto di gonfiore ritorna tutto nella normalità. Questo è quello che succede quando un'ape punge. Qui abbiamo proprio la ghiandola del veleno, abbiamo questa pompa che si mette in azione nel momento in cui l'ape punge, c'è questa ghiandola in viola che non ferma assolutamente questo movimento fin tanto che la sacca non si è svuotata. Quindi quando casualmente dovesse pungervi un'ape, non andate a prendere il pungiglione con delle pinzette o con le dita, okay, perché andate a premere la sacca velenifera, che ovviamente accelera il processo di introduzione del veleno. Quindi con una scheda telefonica o con
una carta di credito nel senso inverso di come è entrata, si fa uscire, e quindi siamo certi che a quel punto, anche se continua a pompare, non ci pompa dentro il veleno. Dove è prodotta? Nella ghiandola, il veleno è prodotto nella ghiandola acida, è un prodotto, la ghiandola alcalina di Dufour. Sembra che produca nella regina sia un feromone che contrarrebbe le uova, contrassegnerebbe le uova deposte, sia una sostanza adesiva che permette di incollare l'uovo fecondato nella celletta. È così, Stefano? Così, perfetto. Quindi le patologie che noi possiamo trattare con il veleno d'ape sono numerose, dalle patologie reumatiche all'artrosi, l'artrite reumatoide, la gotta, la fibromialgia, la lombalgia, sciatalgia, tendinite, neuropatie periferiche, sino a patologie più importanti, le sclerosi, gli stessi cheloidi, che sono delle cicatrici esuberanti che possono subentrare successivamente all'intervento chirurgico. Prima di fare dei trattamenti col veleno, ovviamente noi consigliamo la possibilità e l'utilizzazione di un prelievo di sangue, dove andiamo a ricercare l'eventuale presenza di IgE totali, quindi se positive o negative. Nella mia esperienza io ho notato che io, ovviamente per motivi medico-legali, faccio sempre fare questo test, però spesso e volentieri succede che una persona che presenta un test negativo, alla prima applicazione che io faccio un micro sting, cioè quindi una micropuntura, il veleno e il pungiglione non rimane per lungo tempo, e questo ovviamente nel micro sting mi aiuta, è come se facessi un patch test, quelli che servono per fare i test per le allergie. Vedo il tipo di reattività, a seconda del tipo di ponfo, di reazione locale, io mi posso regolare e sapere se posso continuare, posso aumentare, eccetera, eccetera, la terapia con il veleno. Andiamo avanti. Queste sono ancora delle foto sempre del dottor Feraboli, però utilizzate in un'altra patologia. Lì abbiamo visto, nelle prime abbiamo visto i decubiti, qui abbiamo delle lesioni opposte, cioè delle lesioni in cui sono di tipo vascolare ma arterioso, cioè qui non arriva il sangue, non è come il decubito che noi abbiamo il sangue che arriva tranquillamente, qui non arriva il sangue. Quindi si è visto che pungendo in un certo punto, quando li pungiamo questi pazienti, apparentemente non succede niente. Il giorno dopo cominciamo a vedere sulle bende del sangue. Quindi che succede? Per alcune azioni di alcuni composti presenti nel veleno, alcune di queste sostanze hanno un'azione e vasodilatante e emolitica, cioè il globulo rosso lo emolizzano, lo rompono, per cui si comincia a vedere il sangue. Andiamo avanti. E quindi il veleno, vediamo dopo 70 giorni di terapia, vedete quella lesione iniziale come è diventata richiusa. Questo era un soggetto da amputazione. Andiamo avanti. Questo invece è il cheloide, questo succede spesso, succede spesso. Questa è una spalla sinistra, intervento in un incidente mi sembra a cavallo, per cui la ragazza ha avuto ci sono il segno dei punti, della lesione, e quello che vedete in rilevanza è il cheloide. Quindi un'altra sostanza presente nel veleno, che si chiama ialuronidasi, ha un'azione enzimatica che tende a proprio ridurre, mangiare l'eccesso di tessuto presente. E vedete che dopo già qualche seduta si sta appiattendo. Una cosa fantastica. Ancora un'altra cosa fantastica, Christian. Questo, la puntura, ovviamente parliamo di punture, quando io parlo di apiterapia parlo di punture in vivo. Ovviamente ci sono delle metodiche che usano soprattutto nei paesi dell'est, utilizzando
delle apparecchiature che sono abbastanza stressanti per le api stesse, per cui vengono prese delle camere in vetro elettrificate, le api vengono spinte verso questi fili, ovviamente hanno una reazione e vanno a spingere con il pungiglione sul vetro. Quando ne hanno fatto 50-60 di questi lavori, il veleno si asciuga e l'operatore con una spatola ormai liofilizzato lo prende e lo preleva. Ovviamente c'è una grossa differenza, perché in tutti i prodotti dell'alveare ci sono delle parti che sono dette cosiddette volatili, che una volta per esempio fatto un trattamento con un veleno che viene preso nel modo in cui vi ho detto, non è completo dal punto di vista compositivo, quindi ha meno effetti rispetto a una puntura in vivo. Andiamo avanti. E qui diciamo stiamo per concludere mostrandovi un'idea che ha avuto sempre l'Associazione Italiana Apiterapia su un modello che abbiamo copiato noi, studiato, ma noi lo abbiamo elaborato per come adesso ve lo dirò. Gli sloveni in particolare hanno un'arnia che non è una dadambat come abbiamo noi, hanno delle arnie che hanno un nome sloveno che non so, c'è qualche sloveno in sala? No, c'ha un altro nome. La differenza è che si apre, la nostra si apre dall'alto, quella degli sloveni si apre dalla parte posteriore. Questo che cosa gli ha comportato? Per motivi climatici le loro api, i loro alveari li hanno messi all'interno, perché gran parte dell'anno lì c'era neve meno 17, per proteggerle li hanno messo dentro a queste casette, e ovviamente gli apicoltori quando entravano si sentivano dei profumi che sono delle essenze che derivano dai vari prodotti dell'alveare, e quindi dal miele, dalla propoli, dalla pappa reale, dal pane d'api, da tutti quanti questi prodotti. Noi abbiamo modificato questa cosa rendendola utile per gli apicoltori italiani. Vai avanti. Ecco, e qui potete vedere, no? Le api sono all'esterno, quindi non sono all'interno, quindi fanno la loro vita tranquillamente. L'apicoltore può utilizzare, l'unica differenza ovviamente lavorerà dalla parte anteriore rispetto, normalmente si lavora dalla parte posteriore delle api per non dargli fastidio, e c'è un collegamento tramite delle retine con l'interno della casetta. Quindi in poche parole noi abbiamo ricreato un'arnia gigante, abbiamo creato un cubo d'aria utile dove sono disciolte le essenze delle api, quindi tutti gli oli essenziali che producono le api vengono presi e mischiati in questa stanza, per cui noi parliamo di aromaterapia, mentre nei paesi dell'est parlano di aerosol, utilizzando delle mascherine per respirare, eccetera, eccetera, ma noi abbiamo visto, perché abbiamo studiato, che innanzitutto non è aerosol, perché l'aerosol comporta la presenza di un liquido che tramite un motorino viene a far evaporare il liquido. Qui non abbiamo del liquido, abbiamo detto degli oli essenziali che sono presenti come quando voi avvicinate il viso ad un'arnia, né più né meno. Quindi abbiamo visto che queste sostanze aromatiche hanno delle azioni curative, soprattutto nelle patologie di tipo respiratorio, anche nei bambini, quindi nell'asma, nelle broncopatie croniche ostruttive. Perché? Perché sono delle micromolecole. Oggi le medicine nuove che si stanno inventando e che stanno venendo fuori sono per la maggior parte o
idrosolubili dalla mucosa orale, per cui vengono sciolte sotto la lingua, perché c'è un assorbimento più veloce nel sistema sanguigno, o tramite la parte sempre olfattiva. Quindi queste micromolecole vengono più facilmente assorbite e vanno più facilmente nel torrente sanguigno. Andando più facilmente nel torrente sanguigno, vengono assorbite più velocemente. Quindi vengono assorbite dall'apparato respiratorio, dando giovamento per questo, ma nello stesso tempo queste sostanze riescono a superare la barriera ematoencefalica e ad arrivare a dei sistemi, ad un sistema in particolare, il sistema limbico che è una parte del cervello deputata al controllo della percezione delle sensazioni. Quindi siamo riusciti a creare una struttura completa dove uno può entrare, stare almeno un'ora in silenzio, con gli occhi chiusi, respirare queste essenze, e abbiamo anche l'Apisound, che è il rumore, il ronzio che fanno le api. Non è ovviamente la lunghezza d'onda sempre la stessa, 432 Hz. Se andate a vedere nei test, è quella che è presente sempre in tutte le cose della natura, il brusio del vento, un torrente, la risacca del mare. Dei rumori della natura sono accordati a 432 Hz. Anche il ronzio delle api, in alcuni momenti della giornata, hanno questa lunghezza d'onda. Quindi quello che noi abbiamo creato è una nuova opportunità per l'apicoltore, perché questa struttura, come vedete, l'apicoltore sta fuori, può avere un'azione didattica per i bambini, che non ci dimentichiamo sono le persone più importanti in questo momento, per poter inculcare nella giovane età l'importanza di questo insetto che a tutti i costi noi stiamo cercando, a parte la globalizzazione del clima e quindi i cambiamenti climatici, ma se a loro riusciamo a far sentire l'amore e la necessità di proteggere questo insetto, saranno loro i detentori della loro protezione. La casetta ci serve per non vestire come scafandri tutti i bambini che vengono a fare la lezione, ma li mettiamo in protezione all'interno della casetta, dove l'apicoltore all'esterno può far mostrare tutta una serie di metodiche o di situazioni che si trovano nei vari teradini, dalle larve alle uova, al miele, al polline, a tutto quello che si trova. Andiamo avanti. E c'è poi la parte di api pet therapy o api pet didattica, che è un passino avanti all'api didattica, e cioè abbiamo la possibilità in una giornata di poter prendere un folto gruppo di bambini, soprattutto i bambini della città che non conoscono minimamente quello che succede in campagna. Poi non so se qui da voi l'ape è considerata come pericolosa di per sé, oddio c'è un'ape, è entrata un'ape dentro casa, perché il discorso è legato ape puntura. L'ape è nei secoli è un insetto che ha avuto una capacità di resilienza importante, di resistenza e di adattamento alle varie variazioni che sono successe nei secoli, climatiche e ambientali. Quindi non ha nessun interesse a pungere, anche perché non è cretina, perché la sua puntura porta alla sua morte. Quindi lei pungerà nel momento in cui voi andrete, come diciamo noi in Londra alta, a rompere i gabbasesi davanti alla casetta o a fare delle manovre strane che possono disturbarle, perché loro sono un corpo unico,
loro non possono esistere se non unite. E questa percezione da parte delle api, le api riescono a percepire il nostro stato d'animo. Se Alessandro un giorno si alza storto perché la sua compagna l'ha fatto innervosire per un qualsiasi motivo, all'interno lui si sente comunque agitato, va in apiario, ma comunque è rimasta questo disturbo, questo fastidio della giornata. La sua condizione non è di serenità, e le api percepiscono uno stato, una sensazione della condizione di quel soggetto che hanno nelle vicinanze, e di conseguenza si comportano. Quindi mi sono perso. Cosa fanno? Vanno a pungerlo, lo pungono. È come se gli dicesse: o te calmi o vattene, che oggi non è giornata. Quindi loro sono molto esperti, e a parte questo volevo concludere con due cose, e cioè che dobbiamo sempre di più approfondire, perché l'ape è un insetto che ci sta veramente meravigliando sempre più, soprattutto in questo momento dove per motivi vari non c'è un interesse da parte di multinazionali a cercare di salvaguardare, soprattutto nell'ambito agricolo, questo insetto. Vedere gli effetti diversi delle diverse sostanze prodotte dalle api a beneficio della nostra salute, quindi gli studi che vi ho accennato. L'apiterapia non può essere bloccata a ormai secoli fa, dobbiamo dare prove scientifiche per essere accettati nel mondo accademico della scienza, della medicina. Quindi questo è il lavoro che io in particolare sto facendo con alcune università per cercare di rendere queste sostanze non più prodotti della nonna da utilizzare, ma prodotti che scientificamente possiamo dimostrare validi per integrarsi alla medicina moderna. E quindi quello che si sta facendo per favorire la ricerca è sensibilizzare quindi il pubblico all'importanza che le api hanno per la nostra vita, non solo come insetti impollinatori. Christian, mentre Stefano, che mi diceva che era malato, Christian ci manda una cosa che io vi spiegherò alla fine, così però intanto mi diverto a pungere Stefano, se viene, per farvi vedere. Stefano ovviamente fa un lavoro manuale. Scappi? Oh. No, il vino no, è peggio. Allora, questa è la serie di Fibonacci. Vi piace la musica? Bella, eh? A me mi emoziona. Fibonacci è stato uno dei più grossi matematici che abbiamo avuto in Italia, e ha fatto una serie numerica che oggi sempre più si sta rivalutando per comprendere come dalla sequenza aurea di Fibonacci possano essere collegate le nuove condizioni per comprendere la natura. La natura agisce, si muove in simbiosi con come se fosse uno schema matematico. Le foglie sono in un certo modo perché possono prendere il sole
la pioggia, tutte allo stesso modo. I fuchi si riproducono con una loro genealogia particolare che richiama sempre la serie di Fibonacci. Quindi si stanno facendo dei grossi lavori su questo e ho trovato questo filmato che, a parte la musica che amo particolarmente, ci fa capire come ci sia una numerazione, da una numerazione alla crescita in un girasole di foglie che non si vanno a toccare l'una con l'altra, e come nella corolla ogni parte ha la sua quantità di polline che può essere bottinata pezzetto per pezzetto. Non è ovviamente un'ape, e guardate quest'ultima immagine, vi ricorda l'arnia, no? E quindi è uno schema. Anche le api hanno percepito un modo, una figura geometrica la più utile per la loro sopravvivenza, per la loro vita. Grazie per l'attenzione. Adesso volevo... Allora, Stefano, come dicevo, grosso lavoratore, come tutti i lavoratori si fa male, per cui ha una epicondilite. Adesso dobbiamo vedere se l'epicondilite è mediale, cioè in questa zona, se io spingo, è sul destro, ok. Sia nella parte interna, Stefano, che nella parte esterna. Ok, quindi se volessimo essere, ovviamente lo faccio con Stefano perché di punture ne prende tante, quindi allergia non ce l'ha. Non gli farò 15 punture, per cui sono sicuro che non gli determinerò una sensibilizzazione. E vado su dei punti che sono i cosiddetti punti trigger, e cioè chiedo proprio qual è il punto dove lui sente maggior dolore, che è questo, e nella parte destra anche, quindi lui c'è un interessamento sia del condilo laterale, quindi esterno, sia del condilo mediale. Noi abbiamo i punti trigger, che sono quelli dove si rileva il dolore, e poi abbiamo dei punti che apparentemente non c'entrano niente, ma sono poi i punti di agopuntura, che sono punti riflessi, che ci vanno a determinare appunto l'utilizzazione del punto da un'altra parte. Nella fattispecie può essere il ginocchio, dove si va ad avere lo stesso asse di simmetria per quello che riguarda la medicina cinese. Tentiamo di prendere un'ape, perché abbiamo fatto ok, l'ape è presa. Per quello che vi dicevo, il discorso della retina, per evitare che questa apina muoia perdendo il pungiglione, faccio una manovra con una retina che permetterà il passaggio del pungiglione ma non la perdita del pungiglione, e quindi comincio nel punto trigger. Ti vuoi mettere seduto? Prendi quella sedia e ti metti là. Così sto più comodo pure io. Vengo di qua. E quindi
con la retina, e ovviamente dovrà collaborare Stefano per dirmi se appunto, perché io non lo vedo, la puntura non riesco a vederla in questo modo. Appunto? Appunto? Prendila. Adesso. Non vuole pungere questa. Questa non vuole pungere. Punto me. Punto lui. E questa appunto, ma non ci abbiamo il pungiglione, quindi la posso riutilizzare per la parte laterale. Ovviamente dipende dal tipo, da quanto veleno io devo mettere, appunto, e quindi poi l'ultima gliela faccio sul ginocchio destro. Appunto, sì. Ha finito lì. Ha fatto il punto adesso. Va bene. Questo è per dimostrarvi un attimino quello che succede. Fortunatamente abbiamo una persona che sta superando le forme di candidosi nella donna e soprattutto l'AIDS le sta superando, ed è la malattia di Lyme. Non so se siete venuti a conoscenza, soprattutto nel nord-est Europa, nasce in America, è una patologia che è causata inizialmente, perché adesso non è soltanto quella, da una zecca, ma ci sono altri artropodi che sono portatori. Abbiamo dove vivono magari cinghiali, cerbiatti, che sono i portatori che in genere non ammalano. Ragazzi soprattutto, perché abbiamo una grossa fetta di ragazzi che vanno nei campeggi, fanno le gite, eccetera, eccetera, e vengono punti. E ovviamente è una zecca molto piccola, non è una zecca tipo quella che noi troviamo nel cane, non so se ce l'avete presente. È una zecca che è piccola, quindi mentre si cammina non si riesce a sentire la puntura. Quando si torna a casa magari svestendosi si rompe la parte che lei inserisce nella cute e non ci si fa molto caso. Magari il giorno dopo si vede una zona che è più gonfia, particolare, c'è un'areola rossa con al centro ugualmente una zona arrossata, e quindi diciamo che la persona sottovaluta un po'. Anche va dal medico, anche i medici possono sottovalutare perché non è molto pubblicizzata questa patologia. Sta di fatto che in brevissimo tempo dalla zona cutanea passa nei tessuti successivi, quindi cute profonda, sino a organi importanti, quindi fegato, muscoli e addirittura nel cervello. Crea anche lei un film lipidico, una sorta di protezione, per cui se uno non fa subito i test per le IgG e le IgM per la spirocheta risultano negative, fin tanto che
possiamo avere dei pussetti, cioè dei momenti in cui si riproduce, per cui esce dalla sua protezione e invade un altro tessuto. A tutt'oggi le terapie che ci sono contemplano 4 antibiotici che sono hanno molte controindicazioni, tra cui cardiologiche, per cui questi ragazzi hanno creato un'associazione. Sono andato a vedere, Associazione Malati di Lyme. È stata ed è, diciamo, una lotta, perché questi ragazzi, c'è stato un congresso di questa associazione alcuni anni fa a Milano, dove sono andato, c'era in collegamento una biologa americana e questi ragazzi hanno tutti le stesse caratteristiche, sembrano degli zombie, magri, bianchi, la faccia hanno dolori continui perché agiscono, cioè questa spirocheta arriva ai muscoli e possono avere problemi respiratori perché determinano problematiche respiratorie, quindi una situazione, li avevano messi come steward in tutto il congresso e sinceramente ti viene un attimo di angoscia. E le terapie che stanno facendo e che un americanino promuove, perché ovviamente sicuramente aiutato da diverse multinazionali, è quello che viene più sentito nel mondo. Però nel momento in cui questi ragazzi non prendono questi antibiotici, che hanno quindi una semplice azione citostatica, quindi di fermare la malattia, ma con tutte le controindicazioni che possono dare 4 antibiotici a vita, stanno male. Poi la maggior parte abbandona queste terapie, richiedendo che è preferibile andarsene piuttosto che vivere giovani a 23-20 anni con una situazione di questo genere. Casualmente in Germania, che è stato uno dei focolai più grossi di questa malattia, casualmente si è visto che il veleno d'api, in particolare una frazione del veleno, la mellitina, può determinare una distruzione, una eliminazione completa della spirocheta. Ci sono dei lavori in vitro che ha ovviamente spiegato la dottoressa biologa americana in teleconferenza, per cui i ragazzi che sono i primi interessati hanno chiesto: ma perché quindi non utilizzare il veleno? La dottoressa è diventata leggermente rossa, paonazza, perché probabilmente l'imbarazzo di dire che ovviamente ci sono dei grossi ostacoli dati da interessi commerciali più importanti, ha detto, per così concludere il discorso, che si sapeva poco sul veleno d'api, ed è una verità, e che è molto tossico, è un veleno, e quindi prima di poter utilizzare. Sta di fatto che i diversi associati si sono collegati con noi, hanno scritto, e quindi noi facciamo una cosa a metà. Innanzitutto verificare gli stati biochimici delle loro analisi con le IgM e IgA positive per questa patologia, alcuni elementi di infiammazione, PCR, eccetera, e c'è l'elemento fondamentale che è lo stato di salute, che ovviamente, ripeto, è modello zombie, si trascinano, sono deboli, sono fiacchi, e qualcuno ha cominciato visti i risultati in Germania, a decidere di propria sponte di volersi fare, di poter seguire la terapia con le api, con il veleno delle api. C'è un protocollo quindi che è stato messo, c'è un protocollo abbondante, per cui devono essere punti almeno 3 volte a settimana con 10 punture ogni volta, però all'inizio abbiamo delle reattività importanti, cioè ci sono delle febbri, aumentano i dolori, questo li impaurisce molto,
è ovvio, perché stanno facendo una cosa nuova, ma invece è una cosa positiva perché c'è una reattività tra il veleno e la spirocheta che si manifesta soprattutto con febbri elevate. Dopo qualche settimana di questa terapia, che però piano piano riduce questi che sono gli effetti, i risultati che dicono tutti quanti è di sentirsi meglio, di stare meglio, e quindi noi insegniamo e gli diciamo di comprare un'arnia, oppure andare da un apicoltore e prendere le api che gli occorrono per autopungersi, ovviamente, perché non c'è nessun protocollo scientifico che possa dimostrare una cosa del genere, una guarigione del genere, e quindi il sottoscritto, che a tutt'oggi in Italia è l'unico che fa come medico questa attività, potrebbe essere tacciato, come nei tempi di Fibonacci o di altri, di stregoneria, e vi assicuro faccio tutto meno che lo stregone. Grazie. Sì, se avete qualche domanda prego. Non la conosco, lei è una apicoltrice? Però non so se sei allergico o meno, e quindi mi dispiace, no? Sì, sicuramente si può trattare, però dovresti fare prima un test per vedere se sei allergico o meno al veleno d'api. Questa è la prima cosa. Qui abbiamo, non so se è arrivato un nostro medico dell'associazione, ecco, nascosto nella sua barba, giovane e promettente, quindi per qualsiasi cosa di medico tramite il signor Alessandro Villari e Flavio, il dottor Testa, Flavio, potrete prendere contatti con lui perché potranno seguirvi. Io spero che questa presentazione breve vi abbia potuto stimolare e far comprendere che la natura ci sta aiutando di nuovo, che non siamo dei maghi, che stiamo cercando di fare ricerca seria, e che un aiuto da parte vostra è andare a conoscere l'associazione di apiterapia ed eventualmente iscrivervi anche all'associazione. Sono 15 euro l'anno per essere iscritti, potete entrare nel nostro blog e fare tutte le domande, fare tutte le richieste e i dubbi, le cose che avete. Se non ci sono altre domande, io ho finito. Io ne ho una, abbiamo parlato del polline, del rischio, del dosaggio per le punture, ognuno al... Esatto, anche per il polline è la stessa cosa. Sono prodotti che raramente possono determinare allergia, per cui mentre per il veleno noi abbiamo un test che ci consente di vedere, non è un test preciso, perfetto al 100%, per il polline non abbiamo nessun test se non quello pratico, e cioè dare al soggetto che potrebbe avere un'intolleranza, un'allergia al polline, un globulino, 2 globulini sotto la lingua. Questo si ripete ogni giorno allo stesso dosaggio, per cui c'è eventualmente una sensibilizzazione. Se non succede assolutamente niente, non si ha la sensazione di lingua gonfia oppure di gola gonfia, noi possiamo aumentare quindi a mezzo cucchiaino, un giorno sì, un giorno no, poi un cucchiaino, sino ad arrivare al dosaggio preventivo normale, che dovrebbe essere di 24-30 grammi al giorno, quindi 2 cucchiai da minestra la mattina. Questi
tieni a lungo per fare, facciamo un mese, poi un mese no, 3 mesi, 3 mesi no, quello che è, non rischia di arrivare a un livello di intolleranza dopo. No, la cosa, come tutti i prodotti naturali, quindi non parliamo soltanto dei prodotti dell'alveare, è importante che non vengano utilizzati continuativamente, cioè 7 giorni su 7, perché tutti i prodotti che vengono dai vegetali hanno comunque un elemento in comune, la possibilità di accumularsi. Quindi il problema nasce dall'accumulo, quindi è buona norma anche per il polline avere 2 giorni, io il sabato e la domenica non prendo polline e faccio una colazione classica con ricotta sarda e miele però 2 giorni a settimana, così posso diluire l'eventuale troppo colmo che è per me il polline. Prego. L'applicazione del miele in occasione di cinture di ape, Sì. L'azione del miele dopo una puntura di ape è esclusivamente una funzione legata all'effetto prurito. Non ti toglie il dolore, ti può ridurre un po' l'infiammazione. Alcuni fanno la puntura e prima passano un batuffolo d'olatta con la propoli, che ha una sorta di azione a parte disinfettante ma anestetica. Però diciamo sono rari. No, assolutamente no. È già, cioè nel momento in cui appunto l'ape non sta liberi, il veleno è già stato assorbito. Funziona, certo. Sì. Bene. Io vi saluto, non so se Alessandro vuole dire qualcosa a livello di organizzazione per il resto di quello che è questo mattinè, o no? Niente? Sì, parla al microfono. So se, sì, volevo dire se qualcuno dopo appena finito c'è un piccolo rinfresco subito qua. Facciamo un po' insieme, si parla e così vi vediamo un po' Aristide che insomma parlate parecchio. Bene. Grazie a tutti. Se abbiamo appunto questa giornata, devo dire che ovviamente dobbiamo ringraziare Alessandro, Villari, Stefano, che sono veramente lui per la sua esperienza che sta tramandando agli apicoltori che sono qui, ad Alessandro in particolare, per cui sono quelli che vorremmo fossero un po' in tutto il nostro territorio italiano, persone serie che conoscono il loro lavoro, sanno i limiti e non fanno i prestigiatori e non utilizzano prodotti che possono danneggiare le api soprattutto, che già ce l'hanno di loro i problemi per conto loro. Ok, grazie a voi.